Fuori di qui, via! Non ci vogliamo più vedere! Non potete buttarmi fuori casa! Ah no! Aiuto! Anni, questo è per te! È tutto tuo! Cosa faccio, mio gatto? Affari tuoi! Non possiamo mica dirti tutto! Come? Va bene. Uno? Uno? Due? Due? E tre! E tre! Sono troppo veloci queste pernici! Forza! Non possiamo portare delle cicogne alla figlia del re! Ma no! Uno! Uno! E dovete fare piano! Sì, ma non riusciamo a prenderle! Molto lentamente! Se no scappano! Piano! Sì, io ti seguo, gatto! Questi
senti, aure d'aureo, ti dico bonus malus est. Su questa croce di sorbo selvatico spremo radici di un crine linfatico. Mischi una presa di porpora d'uomo ed una mosca schiacciata da un topo. Unghi di topo, sangue d'anguilla, solo un cucchiaio di camomilla, foglie di pino, semi di alloro sciolti per sempre in un po' di cloro. Uomo io sono, ma capro divento, se di ste gocce ne metto altre 100. Leone, tigre, lupo mannaro, se poi ci mischio il sangue di un baro. Sono il terrore di ogni bambino, nulla a che fare con Mago Merlino. Franci, bravo, bravissimo, faccio un bis, bravissimo, non l'avevo... Die se die, faculta del nobis senziendi, aureo ed aureo, ti dico, bonus. Ci vorrà soltanto un po' più di tempo. Dies et diem, facultas et nobis sentiendi, aureo ed aureo, dico bonus malus. Certo che sì. Davvero? Sì. Ecco, allora potete trasformarvi anche in un minuscolo topolino. È una trasformazione da principiante. Beh, non conosco mago in grado di farlo. E allora state a vedere. Dies et diem, facultatem, nobis sentiendi, aureo et aureo, ti dico, bonus malus. Caro Marchese, ho l'onore di darvi in sposa
mia figlia Lavinia. Grazie, Vostra Maestà. Sono felice e orgoglioso. Prometto a vostra figlia amore e fedeltà. E a voi, mio carissimo re, vi sono sempre fedele e devoto. E in qualsiasi momento abbiate bisogno di me, chiamatemi. Io sarò a vostra disposizione come figlio, genero e umile servitore. Accidenti, che bel discorsetto! Lavinia, siamo proprio fortunati, hai visto che bel giovanotto? Veramente un gran bel giovanotto! E io sono lieto di darmi sposa mia figlia Lavinia. Veramente, guardi che questa è la figlia migliore che si può avere nel mondo. Ti raccomando, la seconda volta! Dopo pochi giorni verranno celebrate le nozze e non ci crederete, ma a guidare il corteo nuziale c'erano proprio Uber e Rufus, i fratelli del giovane marchese, sempre rimasti nel suo cuore. Seguivano re e regina, i giovani sposi e, per finire, un gatto con cappello, sciabola, stivali, lucidissimi. I due giovani vissero lunghi anni felici e contenti e con i loro cuccioli e con re e regina, che di quei cuccioli non riuscivano a fare a meno. Sapete, tante volte ho sentito il mio padrone insegnare a quei bimbi: non importa se cane o gatto, se bello o brutto, se alto o basso, sappiate che chi trova un amico trova un tesoro. Sì, un tesoro!